Di Salvatore Quasimodo, Vicolo Mi richiama talvolta la tua voce, e non so che cieli ed acque mi si svegliano dentro, una rete di sole che si smaglia sui tuoi muri che erano a sera, un dondolio di lampade dalle botteghe tarde, piene di vento e di tristezza. Altro tempo, un telaio batteva nel cortile e sudiva alla notte, un pianto di cuccioli e bambini, Vicolo, una croce di case che si chiamano Piano, e non sanno che paura di restare sole nel buio.